quindi 100 destra 4 meno in sinistra 3 100 destra 4 meno in sinistra 3 in destra 2 attenzione in versione sinistra in sinistra 2 più in destra 3 più taglia sporca in sinistra 4 100 molto attenzione sinistra 2 20 destra 2 200 sconnesso al muro sinistra 3 lungo al palo diventa 2 20 tornanti destro leva 50 sinistra 2 meno apri 50 destra 4 al palo diventa 3 meno 20 sinistra 3 taglia 50 molto attenzione destra 2 occhi interno esterno 20 stai sinistra per destra 2 occhi interno esterno 100 destra 4 molta attenzione ritanda sinistra 2 sinistra 2 subibio occhi interno destra 4 lunga 20 sinistra 4 100 sinistra 4 meno in destra 4 meno moltissima attenzione moltissima attenzione cicale entra destra vai balle bene 50 sinistri destra 3 più 50 50 destra 3 in sinistra in sinistra 4 meno in sinistra 3 più in destra 4 meno 50 con dosso in sinistra 3 fa con dosso in sinistra 3 20 destra 3 più lunga in sinistra 4 in sinistra 4 50 destra 4 meno occhi interno 20 sinistra 4 100 destra 4 destra 4 50 attenzione cicale entra destra in destra 3 più entra destra in destra 3 più sinistra 3 lunga sconnessa su ponte in destra 3 occhi interno in sinistra 4 in molta attenzione inversione destra leva 50 50 sinistra 4 in destra 3 più taglia in sinistra 3 taglia 20 sinistra 2 taglia scorta 20 destra 2 taglia scorta 20 sinistra 2 più 20 destra 3 destra 3 in sinistra 3 lunga lunga occhi interno su fine occhi interno su fine 200 salo al palo destra 3 più in destra 4 in destra 4 50 destri sinistra 3 più 20 molta attenzione sinistra 2 subivi occhi interno 200 sinistra 6 200 molta attenzione destra 3 stai destra in sinistra 2 occhi interno rotomalla destra 3 stai destra in sinistra 2 occhi interno rotomalla 20 destra 4 50 molta attenzione sinistra 3 diventa 2 stai sinistra per destra 2 occhi interno esterno 20 destra 2 50 50 sinistra 3 più lunga in destra 3 molta attenzione stai destra per sinistra 2 subivi occhi interno stai destra 2 subivi occhi interno molta attenzione stai destra per sinistra 2 meno meno occhi interno esterno 100 inversione l'altra leva molta attenzione sinistra 2 ritardo occhi interno esterno 50 molta attenzione destra 2 subito 20 sinistra 2 e meno 50 50 destra 3 subivi 100 100 destri molta attenzione destra 2 subivi su stretto occhi interno interno 20 sinistra 2 molta attenzione taglia sporco 50 50 con destro dritto 50 con destro dritto attenzione destra 2 tonda subivi in sinistra 2 tonda lunga in attenzione destra 2 più occhi interno esterno 100 destra 2 più in sinistra 4 in sinistra 4 in sinistra 3 200 in sinistra 3 200 destra 4 meno destra 4 meno in sinistra 4 lunga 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 in sinistra 4 meno in sinistra 4 molta attenzione inversione destra leva sinistra 4 lunga sinistra 4 lunga 100 destra 4 diventa 3 sinistra 4 20 destra 3 meno taglia 20 molta attenzione sinistra 2 al fin interno esterno 100 sconnesso alla 7 destra 4 200 moltissima attenzione destra 2 su video sport occhio interno esterno 20 destra 4 50 attenzione sinistra 2 occhio interno esterno sinistra 2 occhio interno esterno 100 destra 3 meno 20 sinistra 4 all'albero diventa 2 50 molta attenzione inviazione destra leva 50 destra 4 100 monta attenzione destra 3 occhio interno sudorso salta sinistra 200 sinistra 4 meno su fine 1 1 1 1 2 2